Due giovani, sì, tanto giovani perché la ragazza ha 15 anni, il ragazzo 17 anni, quindi parliamo ancora di giovani, parliamo ancora di musica pop. Sono qui con noi Francesca Cappitta e Davide Calvo. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. And in the good times, I find myself longing. Change, and in the bad times I feel myself. Tell me something, boy. Aren't I trying to fill that void? It's hard keeping so hardcore. I'm falling. In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I fear myself. I know the deep end watches a diving. I know. Through the surface where they can hurt us, we're far from the shallow now. In the shallow, shallow now. In the shallow, shallow, la la now. In the shallow, shallow now. We're far from the shallow now. Bravissimi, bravissimi! Avete ovviamente capito tutti che... Ciao! Il brano era Shallow dal film... Dal plauso, perché se lo sono meritati, a me sono venuti i brividi, quindi bravissimi! E la canzone era Shallow dal film A Star Is Born, che abbiamo visto tutti quest'inverno strepitosa Lady Gaga. Bravi, complimenti, una voce bellissima! Diamo la parola a George. George. Beh, la canzone è tratta dal film che ha vinto tanti premi Oscar, quindi l'attore Bradley Cooper, come hai detto tu, Lady Gaga. Sì. Ci manca solamente una cosa in tutto ciò, un piano, ma il piano non è troppo grosso, ma un bacio ci deve stare. Ma
Ma prima chiedi se sono fidanzati. No, vabbè, non c'entra niente. Per essere una giusta interpretazione finale originale, da premio Oscar originale, il bacio serve. Vai. Aspetta, ti fermo. No, non si può fare? C'è la mamma sopra che sta scendendo con la scopa. Vabbè. Vai, vai, vai. Beh, dai, un bacio. Vabbè, io chiesto un bacio anche perché un la bacio innocente anche cioè, perché. Sulla guancia, dai, sulla un guancia. Un bacio sulla guancia, dai. Andando sul tecnico, è stato un bello show. La canzone porta molto comunque a essere già di suo molto ascoltabile. L'interpretazione del ragazzo è stata molto, diciamo, forte, interpretativa sul viso. E anche quello della ragazza invece ha messo in questo, diciamo, duetto quello che io chiamo la sciccheria del brano. Quindi intenso, ma nello stesso maniera molto sensibile. Bene, Massimo. Un'ottima energia, un'ottima complicità. L'unica cosa che non mi piace è che lei è vestita troppo elegante, tu troppo sportivo. Però per c'è sempre è vero, qualcosa l'unica che cosa che scocchia in tutto ciò è questo. Però per il resto top. Scusi, ma il tatuaggio c'è sul collo, è finto? No, perché io so, cioè, sembrano quelli tipo infatti, dell'edicola. Stiamo cercando il pelo nell'uovo, secondo me. Però ci sta, ci sta perché hai fatto una giusta affermazione. Perché in realtà sei troppo elegante, tu un po' troppo. Però comunque ci sta. Per il resto, voce spettacolare, un duetto pazzesco perché tutte e due andate veramente a coppia, siete meravigliosi, raga. Avete fatto venire la pelle d'oca, veramente. È vero, anche a me, sinceramente. Complimenti. È vero. Complimenti e sono felice di avervi dato questa opportunità. Spero veramente che vi ripresentate per i prossimi casting perché meritate questo palco. Bene, un grande applauso ancora.